vieni qua che mi appoggio no non parte ma perché vanno giù? gli abbiamo detto di girare dentro non è qua, è giù sotto gli abbiamo detto di girare e sono andati giù così non riesco mananca voglio un albero passiamo a riprendere dopo quando torniamo indietro allora ma chi è che mi ha staccato il coso? è per quello che non parte io ve la monta quel troia là è e quel spettente là è ma niente dai andiamo giù veniamo dentro dopo poi vedi ha liberato di lama di qua no vai vai in giù spatti veniamo qua dopo quando torniamo in su vieni qua vieni qua eh che lavoretto eh? ha paura che gli ceda la strada? eh si eh! ha paura che gli ceda la strada sta facendo difesa per l'acqua eh questo è un bel lavoro, non ne ho fatto bene, dritto! è un mese che sono qua eh, sono qua tonicù? no, non caga neanche, andiamo, andiamo in giù andiamo! no, no, diritto! vedi che loro sono più furbi di noi? che mettono più i segni? sono gli enduro sai qual è il problema? sai qual è il problema? ti porto la tabba e gli enduro ma va! guarda guarda l'albero! che erano già segnato! guarda, guarda lì qua who doy quelli scavoli ma si, stai netteno qua guarda qua chiaro ma non ci mettono un seno qua non viviamo più che noi Grazie a tutti. Grazie a tutti.